Il coraggio di andare avanti Soffi all'improvviso spingendoti sulla linea di confine E come un funambolo rimani in equilibrio E non sai se allungare la mano per cogliere la luna O guardare avanti Oltre il buio che inghiotte la strada O guardare giù Dove turbinii di foglie Intrecciano danze di tinte autunnali Apro gli occhi Ai miei piedi il suo calmo ronfare Sulle sue palpebre si è addormentata la notte Tra le sue zampe dorme la luna Sulla sua guancia graffiata Cristalli di sogni